Musica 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 Sì, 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 eccoli qua signori e signori, happy hour del convento di Lonato, con loro i nostri mitici amici di tante domeniche, ma soprattutto con lui, Animalo, o Animalo e la sua pet, ok? che animale? e già no, proprio verrà, e manca una, e firmare, allora, manca la Sonia, lo sappiamo, però è stata colpe la Giulia per farli vincere, è buono, ha tutte le sue tecniche, perdono per la Giulia per farli vincere, brava Sonia, brava Sonia, io sono giulia no scherzo torniamo a noi torniamo a noi o animalo prendilo in mano il microfono prendilo in su vedi che la francesca ti fa vedere come si fa sentito ruggito non sta su e che i ragazzi hanno problemi chiamano sonia in maniera disperata ma sonia in questo momento è impegnata con la giulia e non può tenerlo su adesso ci sta incredibile sono pensando a sonia il ragazzo non gli ha più fatto il gommone ma è commista ok allora animalo me li presenti i tuoi amici uno a uno al microfono parla vicino tenendolo su allora allora francesca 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 detta franci la franci amicizia ok manuel ponga ponga non non pompa ponga se comanda così ok allora pompa no ponga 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 Amico di infanzia Amico di infanzia Che love Stefano Stefano Anche dalla regia mi arrivano buoni Verso Stefano Incredibile Stefano Detto Stef E poi abbiamo dalle retrovie Sonia La zia zitellona Chiediamo gentilmente La giuria se la lascia stare un attimo Può venire qua Io la lascio venire A fare un saluto Ecco non so Sonia vuoi venire? È legata È legata È legata È ancora da prima Sonia non viene Sonia non viene Sonia viene in sogno Sonia non viene La sogneremo La sogneremo Giusto? Sì? Ok la sogneremo ragazzi La sogneremo Quindi questa è la mitica band Giusto? L'animalo e la sua band Fatemi un applauso ragazzi Foto Posizione da foto Per Ci cercano su Facebook Alessio 33 Alessio 33 Ok ricordiamo su Facebook Che non sono gli anni La cittura che cagliata Che non sono gli anni La cittura che cagliata Bravissima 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 Ragazzi Mettetevi in posizione Siete pronti? Sì Adesso vai Il popolo da casa Perché saranno in volti A vedere questo video Che culo Ma che sogno Ma noi guardiamo sogni E abbracciate Stessa gente Che viene dentro Consuma Poi va Non lo so Che faccio qui Esco un po' E vedo i fari Dell'auto che mi Guardano e sembrano Chiedermi Chi cerchiamo noi Gli anni d'oro Del grande real Gli anni Dermi Dei sedi La mar Gli anni Delle messe E compagnie Gli anni Motoino Sempre in due Gli anni Chi ti perderà Gli anni Gli anni Di qualse Di rosa Vai Gli anni Del tranquitto Già Qui Gli anni Stessa storia, stesso posto, stesso bar Una coppia che conosco, sembra la vita Come va, salutano, così io Credo le fedi a dire di due Che parca tu da pure se io parca non fa Chiari da la te, grande a Chiari che è più che se mi ramà Chiari di quella cia se non la fa Siamo in due Chiari di che belli era nel film Chiari delle rose come se Chiari di qualsiasi cosa fai Chiari dei tranquilli siamo qui noi Siamo qui noi Stessa storia, stesso posto, stesso bar Stanno quasi chiudendo un po' E almeno andrò a casa mia Solo lei Davanti a me Cosa vuoi? Il tempo passa per tutti lo sai Nessuno indietro risponderà Nessuno e noi Chiari d'oro del grande real Chiari di più che se mi ramà Chiari delle messe compagnie Chiari di motorino sempre in due Chiari di che belli era nel film Chiari delle rose come Cine Chiari di qualsiasi cosa fai Chiari del latino siamo qui noi Siamo qui noi Grazie, grazie Grazie, grazie a tutti Un applauso anche dalla nostra Sonia in regia Che finalmente ha le mani libere Ecco qua, sì È così, è così Ragazzi Era impegnata con la Giulia Ok, era lì legata Però, aspetta, aspetta Voglio vedermi abbracciati per il gran finale Perché voglio vedermi partire giù da basso Da basso Ma tu non assori questo Giù di nuovo, giù di nuovo Perché voi siete la mitica band Di animare la sua vita Grazie Grazie